Non mi ricordo come si fanno le intro quindi benvenuti a tutti quanti ragazzi in questo nuovissimo video Oggi siamo qui però con un video molto particolare e molto piccante Perché come avete visto dal titolo e dalla miniatura ho avuto il piacere di partecipare alla Stepney Cup Infatti ringrazio ancora Stefanina, il nostro carissimo Stepney che ovviamente salutiamo Per avermi ovviamente invitata e per avermi appunto pensata Quindi grazie grazie ancora Stepney per l'invito L'ho apprezzato tantissimo e posso dire che l'evento è stato veramente una bomba Super divertente e anche molto difficile perché c'erano delle squadre veramente molto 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 forti Il torneo era in trio con le costruzioni e noi ragazzi abbiamo fatto due belle vittorie che ci hanno portato dritto alla Top 8 Che ci hanno permesso appunto di vincere un totale di 600 dollari quindi 200 dollari a persona Stara soddisfatta? Super contenta Essendo il capitano della squadra ho dovuto appunto invitare due persone Il primo è stato Mike53 che è appunto il mio domain e poi abbiamo invitato il signor Predage Una squadra ragazzi veramente super potente Mi sono trovata benissimo sebbene non avessi mai giocato con Predage Lui è un EGL veramente impeccabile e abbiamo giocato veramente veramente bene Infatti ora vi farò vedere alcuni highlights delle due vittorie che abbiamo fatto E di alcune appunto giocate che abbiamo fatto nel torneo Quindi vi auguro una buona visione Quindi quello azzurrino? È il rosa, è il rosa, è il rosa Ok 3, 2, 1, drop Io direi già che qualcuno dovete già iniziare ad andare a fare i box al su Va bene Mi avvicino allora Non lo prendo la bandiera allora Prendila, prendila Croatomys inizia a farti i box Vado io allora Appena hai fatti i box Croatomys vedi un po' se riesci a farmi dare un po' di surge Poi ti dà il cambio e vai giù a farmare il metallo qua Come sei messa Croatomys? Sto cercando ma non vedo nessuno Hanno fatto anche loro la stessa cosa? Trade un pochetto 27 doppio Mi ho sparato non so dove Eh saranno questi qua che hanno fatto il... Ah sì, sono loro, sono loro Chill, chill, chill Mike vai da lei eh Così Croatomys si farma il metallo Cappatevi per bene le cure mi raccomando Prepariamoci che appena si chiude sta zona Arriva il chanjaga Insta lasciamo con la spada ok? Ok allora mi faccio già il barinone che dici? Vai vai se siete già profusi Così poi mi prendo le cure qua sotto E possiamo andare Vado a prendere le cure allora Vado a prendere qua sotto O non serve? Eccola, eccola, andiamo mai Ok vai, andiamo, andiamo Tenti a loro, attenti a loro Non ando Dottemi se ci sono problemi per favore No, sto in chill Ottimo, positioning Tragate tutti quelli che arrivano Non deve passare nessuno nell'open Ok Sì, non so più late Io guardo... Eh sì, sì, esatto Io guardo, guarda, guarda qua Non cado, non cado, non cado Nice Ok, aspetta Abbiamo jelly angle La possiamo prendere? Non scherzo che la possiamo prendere ragazzi A meno che non ci va 7 Non serve? No, non ci serve, non ci serve Però andiamo Tutti ci andranno Noi passiamo solo accanto Ci fermiamo qua, tappa qua al volo Ci siete? Sì Eh, tappa qua al box in pietra qui Ci fermiamo qua, in basso Sì, sì, no, no, no Adesso rotiamo Prepariamoci a rotare Ottimo Allora, non penso che a parte... Allora, l'unico modo che ha la gente di pescare Sarà qua e qua Quindi non lo so Devo pensarci se è fattibile pescare o meno Devo vedere in base alla prossima zona Come ci si organizza Ok Sì, dobbiamo aspettare Rimani ancora ora, no? Sì, sì, rimani ancora Qua potete letteralmente prendere almeno due kill Vi prendiamo qua Letteralmente ragazzi Tutti quelli che ruotano da qua devono morire Guarda là Guardali, guardali tutti con la spada che ruotano Si fightano pure Non fettigli tutti quanti Ammazzate Vento no Bravo Mi levo in mezzo agli alberi Ottimo Hanno craccato lì C'è il knock Sì Vento no Vento no, cac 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 Griffiamolo in fuoco Griffiamolo in fuoco Non sprecate troppi colpi Serviranno È in zona qualcosa Lo vedo Vento due, cac Sì, suona in speed Nulla Ok, dobbiamo andare Riusciamo ad andare qui? Paschiamo Seguitemi Dovete seguirmi full per favore Vai Due catanate a questa pietra Fermatevi a questa pietra con me Ok, ricaricate le catane Facciamo chill Sì, sì Vi apro, vi apro Solo un tag mi hanno dato Carichiamo tre catane Andiamo qui, andiamo a pescare Va bene Inizio già l'ora a pescare Ricordiamocelo poi Magari uno di voi Magari croato mi lascia il ping Così almeno poi La 50, le moving Ok Ok Posso la mentre io Perfetto Ce n'è più Mi prendo la rvella con la chiave O la pistola viola vi serve Come vuoi Eh, la prendo volentieri la pistola È stata smonenzata a muovervi È che dobbiamo andare Ho riuscito a vedere qualcosina di surge al volo Zero Zero, da qua sotto non l'ha Il ping l'hai lasciato tu Ottimo Sì, sì Arriviamo da voi Allora, agli ultimi dieci secondi Se magari uno di voi è morto O se lo ricorda Ricordate Fred vai fuori Va bene Andiamo Ah, mia via Usiamo la katana Ci mettiamo il più alti possibile Occhio a loro Eccoli Guarda sotto per il surge Dove andare, dove andare Lascio in Metto qua sotto Guardatemi Guarda qui qua Ho fatto, ho trattato un po' Siamo un po' di surge Sì Cosa posso prendere? Sam below Guardali, guardali che entrano quelli 37 70 70 Qua crackato C'è progetti Nice Potete farle Una splash Le scopo io Guarda quelli che fightano Guardate quelli che fightano Dammi tutti colpi aerea Chi ha la pistola Ah, dattemi tutti colpi aerea Tieni 130 vai Visto, visto, visto Dietro, dietro Questa protagona Questa protagona Dietro, dietro, dietro Dietro Tieni colpi aerea Mi saranno piccoli Siamo Ah, lì, lì, lì Tenta dietro Sì, sì, ho visto, visto Via, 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 da là Ragazzi Via, via, via Loro muoiono di surge Lo duro, sono soli Avete una sdruppina da darmi? Ne ho una soltanto io Sì Dammi la tua, ma Nice Sta morendo, sta morendo Senti, senti Qui è un big Sì, è un big, Micah No, tanto, ti spremi, spremi Visto, visto Visto Levanti, smettiti di doldare Smettiti di doldare Ok 40 C'è, c'è, c'è Posso una flash, tranquillo Ora gli spara col pop, ora gli spara col pop Ah, smesso, smesso Guarda, sono otti Guarda, fuori, sping Visto, visto, visto Quello è quello, è un solo rimasto Ancora Deve andare, non si stare Andiamo pro team Spando white Vado Usciti adesso Da sinistra Salite di uno Salite di due Mi boxo qua Guardatemi Sì, sì, arrivo Siete? Non va Sfiltatemi un po' di hard, per favore Guardatemi, ci sei? Sì, sì, veda Guardatemi ovunque Sì, sì Siamo due below, eh Ci siamo un colpo di pompa Un colpo di pompa è basso Statemi attaccati, mi raccomando Occhio all'audio bug Questi accanto a meno No, non ci serve, non ci serve Ora muoiono la gente Occhio below, usiamo Date un colpo di pompa Avete all'altro E dato un colpo di pompa Ecco qua, posto Datemi hard Per favore Tra poco vi dico quando potete fare quello che volete Va benissimo Il ping ancora là Ok, ottimo, ottimo Mancano gli ultimi Adesso è l'ultimo moody Mi raccomando Attenzione Va dietro a full, nice Buonissimo Vi dico tra poco Agli ultimi Mancano 50 secondi Agli ultimi 10 Scegite e fate quello che volete Attenzione dietro Attenzione, attenzione per favore Ok, che preda one Vado, vado, vado Vado, vado Vado in zona Vado dietro Faccio la slurp Scegite e sui ragazzi Top 3, siete tutti soli Credo siamo tutti in fishing Top 2 Guardalo, guardalo, la leggo il pescatore Quindi tu vuoi andare diretto Verso la ghetta per le armi o Ok La ghetta Lutiamo un secondo Due armi Ok, perfetto Crackato, 130, 190 Uno di vita Chegiatemi lui Questo qua sotto A mio ping Morto, morto Quello dietro, 29 Doppio Triplo Vai, vai Vado di testa C'è uno sotto di me pure Lo vedo quello sotto Crackato, crackato Lo ok, io, Mike Morto, morto Quanto, 40 Guarda bene, 180 white Lo quello sta scappando Eh sì White 29 Spamalo, spamalo Guardalo Guardalo Spamalo Nice Sinistra Attenti Non ho visto sui mate Ok, mate dietro Guarda che sale Caracali dietro Bianca più a che me Guarda dietro Regalo distrutto Sembra scarsissime Lo giuro Si può non ho qua dentro La simona Qua è stato accaduto Bravissima Dove, dove, Mike Puscia Bravissimi Bariloni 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 Bravissimi Bravissimi Brava Bravissima Se magari volete tornare a vedere Lì se c'è qualcuno Potete farla Ma io finisco di prenderlo Lascia pink qua Sì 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 Arrivano, arrivano, arrivano Lasciate stare Hanno fatto barzziare Hanno fatto barzziare Hanno fatto barzziare Bravissimi C'è l'ho 80, ha craccato C'è l'ha fatto No, ma va, c'è l'abbiamo una zona Lascia stare Prendi queste splash E' nano e gli altri Fidati Ho capito che sia a noi Prepariamo, ce ne andiamo Ok Finite Finite Eccoli Finite Seguite Ci siete Siete con me? Assolutamente sì Aspettiamo qua Perfetto Fin Georgia morta Faccio l'ultima Vai Tonno Darkiz morti Ok A sinistra gente Sì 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 L'avevo già visto a piedi Di essere i nostri occhi Faccio io Pesco io Smettate di Smettate di pescare Tu stai con lei Allora Qua stai con lei Peschi tu Ok Vado Uno up Due up Tre up Se vado Slide su di loro Venite E poi vado giù Venite qui Sono perfettamente con te Siete Perfetto Sì Vieni Michela Chiudo Big lo abbiamo in più Big lo avete in più Cosa Fred? Big? Big lo avete? Io no Io mini Surp Io Croato mi sta con lui Croato mi sta con lui Vado Hai tolto il big Croato mi sta L'ho tolto? Sì Si vedrà Era qua Era qui Sì Mi sa che era proprio lì Verso intorno a quella parte lì Crackato Mike Sì Vado uno up Due up Tre up E qua A sinistra Guardate qui Guardate qui Guardate qui Siete? Qui sto Croato mi Sì sì Arriva Ci siamo C'è con noi Sì Ho aperto Perfetto Attenzione sopra Ho aperto qui Dietro Usiamo la katana verso l'alto Verso l'alto Vado Sì sì Stai sotto la igra Usa una Poi scendi E poi risali Scendi Risali Vai piano Guardatemi Arrivo arrivo Eccomi Speriamo con l'arma C'è troppo Ma è morto Bravissima Croato mi sembra una Fenomenata lo giuro L'altra Arriva la katana Ok Ok Chiudo dietro Siete qui Deplesso Appena deplesso Potete fraggare Se volete Mi comincio a fare una Zuro Più mi sa Ma è che Siamo in sopra Ho full espanso No Siete Vattene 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 Adio Un del orco Arpa data Croato Tirata anche mazza Adio Preso Collatemi le splash Mi sto guardando Guardate qui Guardate qui Guardate qui Guardate qui Guardate qui Cinco splash Morto un altro Sono morto Sono morto Adio Oh Cazzo Brava Croato Mi sento anche Dovino stare Amore Oddio Ma ti giuro Ti giuro È una colpa Che vuoi essere Ancora viva È perché Morto uno Morti due Oh Eh sì Me ne sono tappata due Nende Uno prima Quindi avevo ancora Una slurpa in canna Più la vita che mi sono presa Una fenomeno Una fenomeno Una fenomeno Non è vero Bello Non è vero Che è ancora viva È certo Sono andata lì Come un topo di fogna A fare i one tap Vabbè dai muore Ma prima o poi muore Morto uno Morti due Va bene Continua Buonissima raga Abbiamo recuperato tantissimo Attenti sopra Meno spriata Sì No Tu sei volato Come Stai andando